Gli americani da sempre amano l'Italia, le sue eccellenze gastronomiche e in particolare il Brunello. E allora siamo andati a cercare un po' di americani per Montalcino e gli abbiamo chiesto perché amano Montalcino e il Brunello. Da dove vieni? Vengo da New York, ma vivo qua a Montalcino per più di due anni. Perché da New York a Montalcino? Per caso, però alla fine sono innamorata con Brunello e San Giovese, quindi sto qui fisso ora. Perché secondo te gli americani, il mercato a stelle e strisce, ama così tanto l'Italia e in particolare il Brunello? Il Brunello, ma forse vengono qui in Toscana anche per vacanza, per la bellezza, è una zona spettacolare di Italia. Da New Yorkese, che cosa ha Montalcino di particolare? Un po' di pace, un po' di verde che non si trova a New York. Where are you come from? I come from Los Angeles. Perché gli americani amano il Brunello? I think all the americans like Brunello. It's the most famous wine from this region, I think. What do you think about Montalcino? It's a very beautiful city and a small village and all the region around us is so beautiful. Yeah, that's why. Un buon grappa di Brunello. Lo raccomando. Perché gli americani amano il Brunello? Perché è buono. Perché è buono. È anche un bel paese. E molto Alcino. Salute. Perché io credo la Toscana prende un certo amore, un certo splendore di tante cose. tante cose e amo il, come si dice, il smell, il profumo e il taste. È molto dolce e c'è l'atmosfera tutta impresa e si fa portare in un certo mondo splendido. Da dove viene? Chicago, in America. Perché gli americani amano il Brunello? Perché anche c'è una storia del paese. Un paese, questa zona antica, quando beve un vino di Montalcino, beve un po' di storia anche nel paese. Gli americani non solo amano il Brunello, ma alcuni di loro hanno anche deciso di trasferirsi a Montalcino. Come Lisa, perché hai scelto di trasferirti a Montalcino? È un posto bellissimo. Posso guardare dalla finestra e si vede un panorama da valle, la Val d'Orcia. It's breathtaking. Mi prende il fiato ogni mattina quando lo vedo. Non so neanche spiegare altre persone. È troppo bello.